Ehi, guarda! Ehi, guarda! È ancora un eroe! Già, quei barboni non hanno neanche fuso la sua statua. Questo sì che è il rispetto. Cole, train! Merda, sei proprio tu! Wow! Cole, che ci fai qui? Amico, non sei cambiato di una virgola! Ehi, finalmente sei tornato a casa! Non possono tenermi lontano per sempre, baby. Volevo solo vedere se è tutto come l'ho lasciato. Ehi, ti fai una birra con noi? È roba buona! Vi ringrazio, ma sono ancora in servizio. Ci servono provviste. Ne avete per caso? Meglio chiedere al boss. Ti possiamo portare da lei. Ho sentito che non è proprio una mia fan. Ma ti ascolterà. Tu sei Cole, train! Ehi, Cole, train non si ferma mai! Ehi, ciup, ciup! Flattanti! Sono dentro! Gli Stalk stanno strato nello stadio! Mettetevi al riparo! Carmine, noi di sopra! Berda, Sam! Occupatevi del pietterreno! Mi ha anche il baccelli! Andranno bene! Gironata! Ecco, presi! Stai attento, baby! Siamo in teni oltre, figliolo! Avanti, spostati! Ora bisogna imitare! Frutti, strutti! Non lo capite! È una cosa personale! Ecco è! Bene, vediamo se la signora è di buon'umore! Non lo capite! Già, hai ragione sugli odori che non se ne vanno mai via. Grazie per la visione. Merda al coltrain, vuoi lasciarla a qualcun altro per la palla? Prenditi una palla. Ascolta amico, ora tocca a noi. Cougars, Cougars alla vittoria. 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 Cougars alla vittoria.